Benvenuti e bentornati sul canale. Oggi andremo a realizzare quindi questo cappellino. L'unica precisazione che vi devo dare, anche perché ve l'ho fatto ben vedere nell'introduzione del video, è che io ho realizzato più pieghe perché lo volevo bello grossino, qui diciamo una piega bella importante. Quindi se voi in realtà non volete realizzare una piega doppia, andate a diminuire le catenelle iniziali in modo da farlo più piccolino. Per realizzare il nostro cappello ci serviranno 100 grammi di lana o comunque il filato che volete utilizzare voi. Io sto utilizzando questa tipologia di lana che ho acquistato in realtà ad un mercato qui in centro a Torino, quindi se non siete di Torino non posso darvi molte indicazioni su dove acquistare la mia stessa tipologia di lana, che è composta dal 25% lana, 25% acrilico e 50% poliamide. Posso darvi l'indicazione che anche se andate a utilizzare un'altra tipologia di lana, se va lavorata con i ferri 3 e 3,5 va bene. Poi, come uncinetti, io ho deciso di lavorare con un uncinetto numero 4 e un uncinetto 3,5. Il numero 4 ci servirà semplicemente per andare a realizzare le catenelle in modo che poi non stringano molto il lavoro. Ci serviranno ancora delle forbici e un ago da lana. Prima di proseguire ti ricordo, se non l'hai ancora fatto, è molto importante, di iscriverti al canale e di attivare la campanella, così ogni volta che pubblico ti arriverà una notifica. Di lasciare un like come supporto, così mi aiuti a far conoscere i miei video a sempre più persone, e che mi trovi su Instagram come 1000 creazioni Sonia. Inizio il mio lavoro andando a utilizzare un uncinetto numero 4 e vado ad avviare 72 catenelle. Una volta fatte le 72 catenelle, non dovrò più utilizzare l'uncinetto numero 4, ma vado a cambiare uncinetto e utilizzo l'uncinetto numero 3,5. Adesso dobbiamo andare a lavorare un totale di 62 mezze maglie alte. Quindi nella terza catenella dall'uncinetto, quindi 1, 2, 3, in questa qui vado a realizzare mezze maglie alte. Abbiamo realizzato le nostre 62 mezze maglie alte e a fine giro ci rimangono 8 catenelle. A questo punto dobbiamo andare a lavorare 4 maglie basse. Una, 2, 3, 4. Rimangono altre 4 catenelle. Qui dobbiamo andare a lavorare 4 maglie bassissime. Una, 2, 3, 4. E così abbiamo completato il nostro primo giro. Adesso andiamo a fare il secondo giro, quindi giriamo il lavoro, una catenella e vado a lavorare in costa retro. Quindi non prendo più tutta la catenella, ma soltanto la costina sul retro. E vado a fare adesso 4 maglie bassissime. Una, 2, 3, 4. Adesso 4 maglie basse. Una, 2, 3, 4 e adesso vado a fare sempre in costa retro mezze maglie alte, quindi di nuovo 62 mezze maglie alte. Quindi lavoro le mezze maglie alte
fino alla fine del giro. Ho finito anche il mio secondo giro e questo è il risultato. Andiamo a realizzare il terzo giro. Vado a fare 2 catenelle e giro il lavoro. Adesso, sempre in costa retro, vado a fare le mie 62 mezze maglie alte. Ho finito di realizzare le mie mezze maglie alte e a fine giro mi rimangono le 8 maglie. In questo giro devo andare a lavorare 4 maglie basse in costa retro, 1, 2, 3, 4 e salto le ultime 4 maglie, non le lavoro. Adesso vado a fare una catenella e giro il lavoro. Vado a lavorare 4 maglie basse in costa retro. 1, 2, 3, 4 e adesso vado a concludere il giro lavorando le 62 mezze maglie alte in costa retro. Siamo arrivati alla fine del nostro quarto giro. Dobbiamo andare a realizzare il quinto giro. Andiamo a fare 2 catenelle e giriamo il lavoro. Proseguiamo, come abbiamo fatto anche negli scorsi giri, a fare 62 mezze maglie alte in costa retro. Ho realizzato le 62 mezze maglie alte in costa retro e adesso vado a fare le 4 maglie basse in costa retro. 1, 2, 3, 4. Per concludere questo giro devo fare le 4 maglie bassissime. Ma come potete vedere, negli ultimi 2 giri che abbiamo lavorato, noi non abbiamo fatto le maglie bassissime. Le abbiamo fatte nel secondo giro che abbiamo lavorato ed è proprio queste maglie bassissime che andremo a lavorare. Quindi entreremo, vedete, qui, nelle maglie bassissime del secondo giro e faremo 4 maglie bassissime in costa retro. 1, 2, 3 e 4. Adesso dovremo andare nuovamente a ripetere i giri dal secondo al quinto che abbiamo realizzato. Dovremo ripetere per tutto il lavoro finché il nostro lavoro non avrà raggiunto i centimetri dalla circonferenza della nostra testa. Dovremo lavorare sempre dal secondo al quinto giro. Quindi adesso andiamo a lavorare nuovamente il secondo giro. Una volta lavorato il secondo giro, lavoreremo di nuovo il terzo, poi il quarto e poi il quinto. Così via si ripeteranno fino a fine lavoro. Adesso vi faccio vedere nuovamente come andare a proseguire, quindi vi faccio vedere giusto come ripetere quello che è il secondo giro e poi proseguite da soli alternando questi giri che vi ho appena detto. Quindi vado a fare 4 maglie bassissime in costa retro. 1, 2, 3, 4. Adesso faccio 4 maglie basse in costa retro. 1, 2, 3, 4 e proseguo lavorando le 62 mezze maglie alte in costa retro. Come potete vedere, questo che ho appena lavorato è uguale al secondo giro che abbiamo lavorato. Quindi adesso
dovete andare a ripetere i giri dal secondo fino al quinto per tutto il lavoro. Eccomi qua di nuovo per disturbarti un'altra volta, ma ti prometto che è l'ultima. Sono qui soltanto per ricordarti che se non l'hai ancora fatto di lasciare un like, perché è davvero davvero molto importante e mi aiuti davvero a far conoscere così il mio canale e i miei tutorial a sempre più persone. Ho finito di lavorare il mio cappellino. Ho realizzato un totale di 45 giri. In centimetri sono circa 43 centimetri e mezzo, 44. In larghezza invece in altezza sono 40 centimetri. Adesso devo fare qui una catenella, vado a farla direttamente con le mani perché ho il filo largo, e taglio il filo abbastanza lungo perché ci servirà sia per chiudere qui in alto e sia poi per andare a cucire il laterale e quindi chiudere il nostro cappello. Ho inserito il filo nell'ago da lana e vado quindi a piegare in due il mio lavoro in questo modo. Con il filo che è attaccato in queste estremità inizio a entrare dal retro in ogni giro in questo modo. Quando ho preso un paio di punti, porto fuori il filo in modo da prenderne altri. Una volta che siete arrivati all'altra estremità, tirate bene il filo. Qui dovete avere l'estremità con cui avete iniziato il lavoro. Io vado a realizzare dei nodini per sicurezza, in modo che così la parte poi superiore del mio cappello non rischi di aprirsi. A questo punto posso andare a cucire il mio cappello. Entro in ogni singola maglia. Entro con il mio ago alla lana sempre nello stesso lato, quindi prendo una maglia dall'altro lato e tiro il filo. Rientro sempre con l'ago nello stesso lato, quindi quello che abbiamo più vicino a noi. Prendo una maglia, entro nell'altro lato e prendo l'altra maglia e tiro. Di nuovo prendo la maglia, entro nell'altro lato e prendo la maglia. Come potete vedere io sto bloccando nella cucitura anche questo filino, così poi devo semplicemente andare a tagliarlo dopo. Proseguo in questo modo per tutto il lavoro. Una volta che abbiamo bloccato a sufficienza questo filino, lo andiamo a tagliare. Ho fatto la mia cucitura per tutto il laterale e nell'ultimo punto in realtà lo ripasso per 2-3 volte
in modo da renderlo più forte. Una volta fatto questo devo ripassarlo un'altra volta, ma andrò a fare un nodino, quindi rientro all'interno del filo per creare il mio nodino di chiusura. A questo punto devo nascondere il filo e lo vado a nascondere direttamente nella cucitura. Una volta fatto questo, una volta nascosto il filo, taglio il filo in eccesso. Il nostro cappello è finito, dobbiamo semplicemente andare a girarlo e dargli la nostra piega. Ecco qui il cappellino concluso. Spero che questo tutorial vi sia piaciuto. Se siete arrivati fino qui, quindi fino a fine video, vi invito a commentare con questa faccina, questa emoji, e noi ci rivediamo al prossimo tutorial. Ciao!